Signore, il regioisce della tua potenza, quanto esulta per la tua salvezza. Hai soddisfatto il desiderio del suo cuore, non hai respinto il voto delle sue labbra. Gli vieni incontro con larghe benedizioni, gli poni sul capo una corona di oro fino. Vita ti ha chiesto, a lui l'hai concessa, lunghi giorni in eterno senza fine. Grande la sua gloria per la tua salvezza, lo avvolgi di maestà e di onore, lo fai oggetto di benedizione per sempre, lo inondi di gioia dinanzi al tuo volto. Perché il re confida nel Signore, per la fedeltà dell'Altissimo, non sarà mai scosso. La tua mano raggiungerà ogni tuo nemico, la tua destra raggiungerà chiunque ti odia. Ne farai una fornace ardente nel giorno in cui ti mostrerai. Il Signore li consumerà nella sua ira, li divorerà il fuoco. Sterminerai dalla terra alla loro prole, la loro stirpe di mezzo agli uomini. Perché hanno ordito contro di te il male, hanno tramato insidie, non avranno successo. Hai fatto loro voltare le spalle, contro di essi punterai il tuo arco. Alzati Signore in tutta la tua forza, canteremo inni alla tua potenza.